Vai! Solo acqua Solo acqua e basta Attenzione Romy Il numero 16 E' questo, è questo Senza adorare Senza adorare Senza adorare E' acqua E' acqua E' acqua Senza adorare Vai, fammi girare Vai, gira Il video durerà due ore Dio, cazzo, stiamo così Guarda che in ogni bicchiere ci sono tre numeri Ah, ok Vabbè, ma se non esce il numero? E' c'è per forza No, quando è già uscito, tipo Vai, Drino, senza adorare Senza adorare Dopo ce n'è molto, ce l'ha Samuka Samuka Buona Guarda Dove ci sono le bollicine Dove ci sono le bollicine? No, è che cazzo l'acqua Ecco In forza, filate, ci guardate Vai, chi sta? Dove? Ah, no, in giro così ormai Questa è acqua Sì, ma è Samuka Sì, ma è Samuka Questa è Samuka Sì, gente Dove vedere le bollicine è acqua A me scommettimi Capita la Samuka Dai, coglione Capita la Sambuka 23 È questo Bevi Bevi, che vuoto È il mio Acqua di capello Bevi, sta te Era quello di Rom Oh, ma non c'ho io Il zero faceva anche beve tutto No, non bevi niente Il zero non bevi niente No, cioè, appunto, il zero dovrebbe bere tutto No, non bevi un cazzo No, non bevi un cazzo 29 È questo Va bene, no, se fermo E' Sambuka Senta adorare, Sambuka Senta adorare Oh, come faceva Con il bergeretto Non si valla a far beccare Dalla moglie E poi le metteva la garpa In bicchier Vaceva E la sua moglie Facceva La bergeracca E faceva Venti, buona, fresca Sambuka Dai, Pondo Ce l'hai, sta Sambuchina Ce l'hai, sta Sambuka, Pondo Ai, gira Gira la ruota Gira la ruota No, non lo fai male Quattro Oh, a me non tocca mai Dai, vi giuro Doverebbe essere questo Guarda È qui, è qui, è in quattro È acqua Che pazzo Vero, ammiglio di Stroncalo, stroncalo Cazzo, sei sballato Cazzo, sei fratto Io voglio l'acqua Voglio Allora, fermare Adrino la vuole far andare Sambuca, Sambuca Sambuca, roulette Oh, allora No, ctp, no Due giri devo fare Vieni Il 20 Il 20 è il mio numero No, il 20 è il mio numero Sambuchina Guarda qua il numero Mi sbucca Qui Sarà qui Sarà qui È questo, è questo Vai Acqua Bevi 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 Stazzetto Che scrivo Gira Gira Padrino e Fraid 33 33 Già bevuto Vai Lui c'è Lui tutta l'acqua Io ti dì Anna, tanti Acqua Ah, io no, no Lo bevo Lui due bevono È bevuta Sambuca E lì, ma lui Hanno dato all'altro Per forza 30 Non l'ha bevuto nessuno rosso, attenzione. 34, 32. Sì, io mi sono sballato questa acqua. 30 è la Sambuca. Che farò direi per te. Vai già il giro. È buona la Sambuca. Prima hai bevuto l'acqua te, no? No, sembra la Sambuca. Anche Pondo, anche Pondo. Ma l'antra, guarda che anche lui bella la Sambuca. Spero di no. Tutta Sambuca. 12. Eh, Sambuca. Pondo è gay. 36. No. 12 è questo? No, che finocco. Vai, vai. Pondo è praia. Vai, lasciamo andare. Sto prendo ancora la acqua, anche io mi ritirò, ti giuro. Rumi, voto. Questa è più buona. 18 voto. Questo acqua. Ma adesso è una misa merda, è più bello così. È beccata? Ora, ora. Drino, vai, Drino, gira, gira. Gira la ruola. E la palla esce. Ha fatto lì. Dove fare il pro. 19. 19 è già bevuto, secondo me. No, ti giuro mi ritiro. È questo, 19. Vai, Drino, bevi insomma. È bevuto. La bevo io la Sambuca. Il paderino. Per ora, quattro sono già fuori. Mangano quattro bicchiari di Sambuca. Che fai? Il quattro. Già bevuto. Vabbè, è lì, è quello. Oh, mi ha detto che è fortunato. Un'acqua. Io due acqua e vuoto. Io due Sambuca. Io due Sambuca. Io non mi sono bevuto. Che culo ti ho bevuto. Borro. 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 Allora, sto bevuto io. Allora, sto bevuto io.